perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina podestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create, se non eterne e io eterno duro, lasciate ogni speranza voi che entrate. Queste parole di colore oscuro vi dio scritte al sommo d'una porta, per chi è un maestro il senso l'orme duro. Ed egli a me come persona accorta, qui si convien lasciare ogni sospetto, ogni viltà convien che qui sia morta. Noi siamo venuti al loco, vi t'ho detto che tu vedrai le genti dolorose che hanno perduto il ben dell'intelletto. E poi che la sua mano la mia pose con lieto volto, ond'io mi confortai, mi mise dentro le segrete cose. Quei sospiri, pianti alti guai risuonavan per l'aria senza stelle, perch'io al cominciare lagrimai. Diverse lingue, orribili favelle, parole di dolore, accenti d'ira, voci alte, fioche, suon di manconelle facevano un tumulto il qual s'aggira, sempre in quell'aura senza tempo tinta, come l'arena quando turbo spira. E io che avea d'error la testa cinta dissi: maestro, che è quel chiodo? E che gente è che par nel duo si vinta? Ed egli a me questo misero modo tegno l'anime triste di coloro che visse senza infamia e senza lodo. Mischiate sono a quel cattivo coro degli angeli che non furono ribelli né fur fedeli a Dio ma per sé fuoro. Caccian le ciel per non essere men belli, nello profondo inferno li riceve che alcuna gloria li avrebbe ardelle. E io, maestro, che è tanto greve, allor che lamentarli fasi forte, rispose di Cerolti molto breve: questi non hanno speranza di morte, e la lor cieca vita è tanto bassa che invidiosi son d'ogni altra sorte. Fama di loro il mondo esser non lassa, misericordia e giustizia li sdegna, non ragioniando di loro, ma guarda e passa. E io che riguardavi di l'insegna, che girando correva tanto ratta che d'ogni pose mi parea indegna. E dietro le venia si lunga fratta di gente a chi non avrei creduto che morte tanta n'avesse disfatta. Poscia ch'io vebbi alcun riconosciuto, vidi e conobbi l'ombra di colui che fece per viltà del gran rifiuto. Incontanente intesi certo fui che questa era la setta di cattivi, a Dio spiacenti a nemici suoi. Questi sciaurati che mai non fur vivi erano ignudi e stimolati molto da mosconi e da vespe caranivi. E le rigavan lor di sangue il volto, che mischiato di lacrime a lor piedi da fastidiosi vermi era ricolto. E poi che riguardare oltre mi diedi vidi gente alla riva d'un gran fiume, perch'io dissi: maestro, or mi concedi chi sappia quali sono e qual costume le fa di trapassar parersi pronte come discerno per lo fioco lume. Ed egli a me le cose ti fier conte quando noi fermerelli i nostri passi sulla triste riviera da Cheronte. Allor con gli occhi vergognosi e bassi, temendo non mio dirgli fosse grave, infino al fiume del parlar mi trassi. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio, bianco per antico pelo, gridando: guai a voi, anime prave! Non isperate mai veder lo cielo, io vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne in caldo e in gelo. E tu che sei costì anima viva, partiti da cotesti che son morti. Ma poi che vide ch'io non mi partiva, disse: per altra via, per altri porti verrai a piaggia, non qui per passare, più lieve legno convien che ti porti. E il duca lui, caron non ti crucciare, volsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Qui fuor quete le ranose cote, il nocchier della livida palute, che intorno agli occhi avea di fiamme rote. Ma quell'anime che eran lasse nude, cangiar colore di batter i denti, ratto che intesar le parole crude. Bestemmiavano Dio e lor parenti, l'umana spezia, il loco, il tempo, il seme, di lor semenze e di lor nascimenti. Poi si ritrassero tutte quante insieme, forte piangendo alla riva malvagia, c'attende ciascun uomo che Dio non teme. Era un demonio con occhi di bragia, loro accennando tutte le raccoglie, batte col remo qualunque s'adagia. Come d'autunno si levan le foglie l'una presso dell'altra, finché il ramo vede alla terra tutte le sue spoglie. Similemente il malseme d'Adamo gittasi di quel lito ad una per cenni, come Augel per suo richiamo. Così sembrano su per l'onda bruna, e avanti che sian di là discese, anche di qua nuova schiera sa una. Figliuol mio, disse il maestro cortese, quelli che muoiono nell'ira di Dio, tutti convegnon qui in ogni paese. E pronti sono a trapassar l'orio, che la divina giustizia li sprona, sì che la tema si volve in disio. Quindi non passa mai anima buona, però se caron di te si lagna, ben puoi sapere ormai che il suo dir suona. Finito questo la buia campagna tremosi forte, che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lagrimosa diede vento, che balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento, e caddi come l'uom cui sonno piglia.